ciao da farinella nel mio nome ci sono ingredienti prelibati orzo antico e ceci tostati io sono nato un giorno dalla mano di un disegnatore mimmo castellano è il nome del mio ideatore indosso al collo tre sonagli che fan baccano come simbolo dei tre colli dove sorge putignano e così al cappello le punte sono tre la terza non si vede eppure c'è il carnevale di putignano è il più lungo che ci sia faccio festa e canto rime in allegria